Se come noi amate i piccoli borghi e siete sempre alla ricerca di nuovi luoghi da visitare, ora siete nel posto giusto. In questo video abbiamo deciso di fare una lista dei 10 borghi che più ci sono piaciuti in questi 2 ultimi anni di viaggi, in Italia ovviamente. È una classifica del tutto personale, ma speriamo possa essere di ispirazione per la vostra prossima avventura. Ora partiamo subito con la classifica. Il primo paese di cui vi parliamo è Gravina in Puglia. Si trova nel territorio dell'Alta Murgia, non molto distante da Matera. Il centro è tranquillo e rilassante, tutto di un colore chiaro omogeneo che riflette la luce e gli dona un aspetto unico. La cosa che senza dubbio ci ha lasciato a bocca aperta è il profondo canyon che attraversa il centro. Dal ponte dell'acquedotto si ha una vista incredibile. Lo sapete che proprio sul ponte hanno girato alcune scene di 007 No Time to Die? In un dedalo di viette meravigliose in salita e discesa ci sono antiche abitazioni scavate nella roccia, chiese rupestri e un museo dedicato alla Cola-Cola, simbolo di buon auspicio. Ha molto da offrire questo territorio poco frequentato ma molto autentico. E a proposito di autenticità, la zona del Piceno nelle Marche può essere sicuramente descritta con questa parola. Tra i tanti borghi e i luoghi speciali che abbiamo scoperto in questo angolo di Marche, Offida ci ha sicuramente affascinato. È un piccolo gioiello, conservato perfettamente e dall'aspetto elegante. Le ultime ore di luce e il tramonto sono forse i momenti migliori per visitarla, magari per vedere i raggi del sole sull'impressionante chiesa di Santa Maria della Rocca, costruita su uno sperone di roccia che domina tutta la vallata. Il centro è un alternarsi di case in mattoni a vista, portici ed edifici imponenti. C'è una certa calma in giro e in generale ci è sembrato un paesino dove potersi fermare per respirare un'atmosfera d'altri tempi. Tra le dolci colline dell'Appennino tosco-emiliano, in un bellissimo contesto naturale, si trova Brisighella. È facile riconoscere il profilo del borgo, con la rocca manfrediana e la torre dell'orologio che vegliano sul centro storico. Ci sono casette colorate e piccoli vicoli tra cui passeggiare. Assolutamente da assaggiare è l'olio extravergine che viene prodotto qui in paese. In generale riconoscerete in tutti i paesi che vi nomineremo un pattern. Sono borghi semplici, poco affollati e sempre con qualche piccola particolarità che li rende riconoscibili. Quando sarete qui non dimenticate di percorrere la Via degli Asini, strada coperta e sopraelevata illuminata solo dalle piccolissime finestrelle ad arco che offrono anche una bella vista panoramica sul paese. In settima posizione abbiamo inserito il piccolo ma splendido centro di Rango. Sapete quanto amiamo questi paesaggi e Rango rappresenta il tipico paesino montano, curato in ogni minimo dettaglio. Ha tutto quello che ci piace in un borgo, le case tipiche in pietra, le decorazioni in legno, l'aspetto originale è rimasto immutato nel tempo. Se lo visiterete durante i mercatini di Natale come abbiamo fatto noi, lo troverete parecchio affollato, ma se dormirete in paese, la sera e la mattina presto potrete godervi tutta la magia del borgo praticamente da soli. Una delle cose che ci è piaciuta di più è che dal centro partono diversi sentieri immersi nella natura, in cui poter camminare nella serenità dei boschi e dove ammirare panorami indimenticabili sulle Dolomiti. In Piemonte, adagiato sulla sponda orientale del lago d'Orta, si trova un paese che sembra fuori dal tempo. Orta San Giulio è proprio carina, con una piazza circondata da palazzi d'epoca e un affaccio sull'acqua da cui partono i traghetti per la minuscola isola di San Giulio. Quest'ultima si raggiunge in pochi minuti di barca con un biglietto da 5 euro e si visita camminando sull'unica via presente chiamata Via del Silenzio e della Meditazione, che segue tutto il perimetro dell'isoletta. È una zona che ci è piaciuta, è intima, con un mood malinconico e allo stesso tempo romantico come solo i laghi sanno essere. Siamo appena arrivati a metà classifica. Prendetevi un secondo per lasciare un mi piace al video e per iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Grazie!
1800 metri di altezza, circondato da boschi, prati immensi e con vicino un laghetto verde dove poter fare un picnic, Chamois è un borgo senza auto, raggiungibile solo a piedi, in bici o comodamente con la funivia che parte da Wissonne. Il paesino è una vera oasi di pace, silenzioso e dove si sentono solo i suoni e i profumi della natura. L'atmosfera è quanto di più rilassante possiate immaginare, ci sono baite meravigliose in cui sinceramente ci saremmo voluti trasferire seduta stante. Se verrete come noi in una giornata autunnale, preparatevi ad avere il posto tutto per voi. Camminate sui sentieri, bevete una tisana e godetevi la sensazione di essere letteralmente dentro le nuvole. La Sardegna è famosa ovunque senza dubbio per il suo mare cristallino, ma nel nostro viaggio on the road abbiamo scoperto che c'è tantissimo da vedere: musei, aree archeologiche e borghi. Tra tutti quelli che abbiamo avuto la fortuna di visitare, Bosa è uno dei nostri preferiti. Attraversato da un fiume arroccato sul fianco di una collina, è sovrastato dall'imponente castello Malaspina che ne delinea il profilo. Girando per le vie ciottolate, notiamo quanto i colori delle sue case siano accesi e sgargianti. Ci sono tantissime decorazioni, come piante, vasi, bandierine e quadri appesi per i muri della città. Si capisce che gli abitanti tengono al loro borgo. Se verrete qui, non dimenticate di assaggiare le panadas alla bosana e se volete concludere la giornata in un posto speciale, le scogliere bianche di Canemalu sono il posto perfetto. Ed ecco che in terza posizione ritorna un altro borgo affacciato sull'acqua. Questa volta siamo sul lago di Como, in assoluto il nostro preferito tra i laghi del nord, non ce ne vogliano gli altri. So che l'ambiente di lago può piacere molto o mettere tristezza, non c'è una via di mezzo. A noi personalmente piace quell'aura rilassata e un po' malinconica che ci trasmette. In uno degli ultimi viaggi autunnali siamo stati sul sentiero del Viandante e abbiamo visitato il piccolo borgo medievale di Correnno Plinio. Perfetto da visitare in questa stagione per i suoi colori, viene chiamato il paese dei 1000 gradini e capirete presto il perché. Dalla piazza centrale raggiungete il molo e la spiaggetta tramite lunghe scalinate, passate accanto alle antiche case dei pescatori e non dimenticate di andare alla Boat Library. Noi viviamo per la scoperta di questi posti. Vicoli coloratissimi, in tinta con i fiori che decorano il paese, macchine d'epoca e piccole piazze che sembrano un set cinematografico da quanto sono perfette. Siamo a Spello, molti di voi lo avranno capito fin dalle prime immagini. Questo borgo medievale, circondato da uliveti e colline, conserva ancora tracce delle antiche mura e porte d'accesso al centro. Ha un affaccio panoramico nella sua parte più alta e strette vie in salita e discesa dove poter vagare senza fretta. In generale ci è sembrato un luogo che conserva ancora la sua autenticità nonostante la fama degli ultimi anni e questo ci è piaciuto molto. Ci siamo quasi, tra poco vi sveleremo il nostro borgo preferito, ma dato che 10 posizioni sono poche, ecco una lista di posti che meritano di essere visitati. Partiamo da uno degli ultimi borghi in cui siamo stati, Pont-Bosé in Valle d'Aosta, davvero stupendo, con il suo ponte in pietra e il fiume limpido che lo attraversa. Varenna, che si affaccia sul lago di Como, è molto romantica e perfetta per godersi il tramonto seduti in spiaggia. Borgo marinaro della Liguria, Noli, è stata una bella sorpresa. Se avete voglia di un trekking, seguite il sentiero del Pellegrino fino a Varigotti. In un ambiente unico come il delta del Po, Comacchio ci è sembrata la porta d'accesso a questo parco naturale. Spostandoci di regione in regione vi consigliamo Corinaldo, è a dir poco scenografico, con quella scalinata lunghissima che taglia a metà il centro. Sempre nelle Marche non potete perdervi Montelupone, un borgo piccolo ma ricchissimo di leggende e storie da scoprire. Avremmo potuto fare una top 10 solo dei borghi della Toscana, ma quello che vogliamo consigliarvi oggi è Certaldo, per il suo fascino unico e particolare. Tra i meravigliosi borghi dell'Umbria vogliamo consigliarvi Vallo di Nera, meno conosciuto ma splendido. Oppure Narni, magari durante la sua tradizionale festa medievale. In Puglia ovviamente non c'è solo il mare, i borghi sono bellissimi. Passate da Altamura anche solo per assaggiare il suo famoso pane, o da Specchia per girare tra le vie illuminate da lampadine.
Ultima menzione, ma non per importanza, per Carloforte, un borgo sardo unico nel suo genere, in cui si parla ancora oggi il tabarchino. Ed eccoci al primo posto della nostra top, che non è forse il borgo oggettivamente più bello, ma è senza dubbio quello che amiamo di più. Non sappiamo spiegarvi quello che da subito ci ha colpito di Pienza. Saranno le vie acciottolate, le case di mattoni, le stradine piene di verde o l'affaccio panoramico sulle colline della Val d'Orcia. Durante il nostro ultimo viaggio, il tramonto che abbiamo visto da qui era qualcosa di irreale. Se poi ci aggiungiamo che a Pienza si trova il nostro ristorante preferito di sempre, diciamo che questa è proprio la ciliegina sulla torta. L'atmosfera è perfetta per noi, informale, genuina e conviviale. Forse un insieme di tutti questi fattori e dei bei ricordi legati a questa cittadina ci hanno portato a metterla in cima alla nostra personalissima classifica. Anche questa volta siamo arrivati alla fine del video, speriamo veramente che vi sia piaciuto. Ovviamente negli ultimi 2 anni non abbiamo viaggiato in tutte le regioni italiane, mancheranno tantissimi borghi interessanti quindi, e per questo potete sbizzarrirvi nei commenti e consigliare un sacco di posti da vedere sia a noi che agli altri che leggeranno. Se vi è piaciuto questo video non perdetevi allora quello sulle città più belle d'Italia che trovate qui a destra. Noi ci rivediamo tra 2 settimane con un nuovo viaggio. A presto, ciao! Ciao!